Un saluto a tutti gli amici nerazzurri e bentornati sul canale. Dopo la splendida vittoria schiacciante per 3-0 contro il Genoa, bisogna subito ripartire e pensare alla prossima. La prossima sarà la trasferta di Parma. Infatti vedo molti interisti sulle ali dell'entusiasmo, ma voglio portarvi dei dati. Nelle ultime 25 trasferte a Parma, l'Inter ha collezionato 6 vittorie, 6 pareggi e 13 sconfitte. Non sarà una partita semplice e non bisognerà tenere conto della classifica dei ducali. Ricordo inoltre che l'Inter nella partita d'andata riuscì a pareggiare per 2-2 soltanto nei minuti di recupero con gol di Perisic su un ottimo assist di Kolarov su punizione. Da allora il Parma ha anche cambiato l'allenatore, infatti da Fabio Liverani adesso si siede sulla panchina Roberto D'Aversa. Nonostante il cambio di panchina però non c'è stata quella svolta dei risultati che tanto si sperava. Oggi come sempre analizzeremo tutte le situazioni dell'andata, ma prima di iniziare ragazzi io vi invito a lasciare un like se il format è di vostro gradimento e iscrivetevi al canale attivando la campanellina per rimanere sempre aggiornati. Il Parma di Liverani parte con un 4-3-1-2, durante il match diventa un 5-3-2, mentre l'Inter si schiera con il 3-4-1-2 con Eriksen trequartista. Al secondo minuto c'è subito una grandissima occasione per Perisic che effettua un ottimo movimento alle spalle del difensore ducale e Barella trova un ottimo lancio a scavalcare la difesa. Perisic stoppa il pallone in aria, salta il difensore ma davanti Sepe spara alto. Ecco, qui vediamo una delle differenze tra l'Inter dell'inizio della stagione e l'Inter di adesso. All'inizio, nella prima fase della stagione, l'Inter cercava spesso il lancio a scavalcare la difesa. Adesso l'Inter gioca con palla bassa sulla tre quarti e passaggi in profondità. Nei primi 20 minuti di gioco vediamo che il Parma chiude molto bene il gioco sulle fasce dei nerazzurri, con i terzini che sono aiutati dalle mezze ali. In questa partita però c'è Perisic che gioca come seconda punta dato le assenze di Lukaku e Sanchez. Qui Perisic effettua un ottimo movimento ad abbassarsi per ricevere palla da Gagliardini, costringendo uno dei difensori ad alzarsi. Questo spazio lasciato al difensore verrà attaccato da Hakimi che in progressione sul passaggio del croato riceve palla, salta il difensore, entra nell'area di rigore ma il suo cross al centro viene ribattuto in calcio d'angolo. Ecco, questa è una di quelle azioni che vediamo anche nell'Inter di oggi, ma spesso viene effettuata sulla destra con Lukaku che riceve il pallone, lo protegge e poi serve uno in progressione tra Hakimi o Barella. Al 26esimo minuto troviamo l'Inter ancora in attacco che cerca di scardinare la difesa del Parma con dei passaggi filtranti. Qui è Barella che riceve palla sulla tre quarti e anche se marcato da tre uomini riesce a trovare il corridoio giusto per servire Eriksen che si allarga e vorrebbe servire Lautaro Martinez ma il suo cross viene anticipato. Qui possiamo notare come la difesa del Parma schiera tre uomini ad 1 metro di distanza l'uno dall'altro proprio per bloccare ogni linea di passaggio possibile al danese. Dopo questa situazione l'Inter proverà a cercare la via del gol con dei tiri da fuori. Ci proverà prima Kolarov al 28esimo con un tiro, una rasoiata a fil di palo che esce di poco fuori e poi ci proverà Gagliardini che riceve palla sulla tre quarti ma strozza troppo il tiro. Il primo tempo si conclude sullo 0-0. Nei primi 45 minuti gli uomini di Liverani non hanno creato nessuna azione degna di nota e non sono riusciti ad impensierire Handanovic. L'Inter invece prova a girare palla da una fascia all'altra col tentativo di far alzare la difesa ducale, ma non riescono perché gli uomini di Liverani mantengono bene le posizioni. Nel secondo tempo il Parma entra in campo con una convinzione diversa. Il pressing è più alto e riescono a sorprendere gli uomini di Conte dopo appena 20 secondi. Lautaro non riesce a tenere palla in mezzo a tre uomini ed Hernani trova un ottimo lancio su Gervinho che batte De Vrij in velocità e al volo fredda Handanovic. Qui possiamo notare come Eriksen appena il pallone tra i piedi Hakimi subito si alza per dare aiuto alla fase offensiva lasciando così lo spazio a Gervinho e lo stesso De Vrij che non si alza al momento del lancio e tiene in gioco il giocatore ivoriano. Dopo il gol siglato da Gervinho, l'Inter accusa il colpo, la squadra sembra disunita, allora Conte effettua due cambi, inserendo Vidal al posto di Gagliardini e Brozovic al posto di Eriksen, ma è ancora una volta Gervinho al 61esimo a battere Handanovic. Qui l'inglese riceve un'ottima palla da Kučka sulla tre quarti e vede il movimento di Gervinho alle spalle di De Vrij
il passaggio filtrante con il contagiri e Gervinho ancora una volta batte Handanovic. Qui l'errore è di Ranocchia, che non esce in tempo su Inglese una volta ricevuta palla e lascia anche lo spazio per il passaggio filtrante. Il gol del 2-0 non abbatte gli uomini di Conte, ma risolleva il gioco, anche perché il Parma abbassa il baricentro e decide di non aggredire più alto i nerazzurri nella loro tre quarti. Dopo soli 2 minuti dal gol di Gervinho è Brozovic che accorcia le distanze. Barella vede prima il movimento del croato ad allargarsi per offrirgli una possibilità di passaggio e una volta ricevuta palla Brozovic si accentra e da fuori area batte Sepe per il gol del 2-1. Dopo il gol subito il Parma si chiude nella sua metà campo portando 11 uomini dietro la linea del pallone. Allora Conte effettua un altro cambio inserendo Pinamonti al posto di Darmian, spostando Perisic da seconda punta a esterno di sinistra. Ed è proprio in quel momento che l'Inter inizierà ad attaccare di più proprio da quella fascia grazie all'asse Kolarov-Perisic. Al 75esimo minuto infatti è Kolarov che vede il movimento di Perisic sul fondo, il pallone è buono e il croato trova un ottimo cross all'interno dell'area di rigore dove sopraggiunge Hakimi che tutto solo non riesce a angolare di testa e Sepe blocca facilmente. Qui Hakimi poteva essere coperto dal tentativo di impattare il pallone di Pinamonti, ma poteva fare sicuramente meglio. L'Inter continua a macinare gioco, soprattutto sulla fascia sinistra, ma non riesce ad incidere una volta trovato il cross in area di rigore. Allora Brozovic prova di nuovo con il tiro da fuori, ma questa volta la sua conclusione non c'entra allo specchio della porta. Nei minuti di recupero Pinamonti si guadagna un'ottima posizione dal limite. Il cross di Kolarov trova il tap-in vincente di Perisic per il gol del pareggio. La partita si conclude sul 2-2 con l'Inter che riesce ad ottenere un punto in extremis, nonostante al termine della gara saranno tante le occasioni di nerazzurre create e non sfruttate. Ora passiamo alle differenze tra Liverani e D'Aversa. Il gioco di Liverani punta di più sulle qualità tecniche dei singoli e ad una proposizione più offensiva e meno difensiva della squadra. Ma il problema principale è da ricercare all'interno della società. La nuova fase dirigenziale infatti ha stravolto il piano originale e ha deciso di puntare di più sui giocatori giovani. Fu questo il motivo che costrinse il DS Faggiano e l'allenatore D'Aversa a presentare le dimissioni. Liverani ad inizio stagione ha provato ad inculcare una mentalità diversa alla squadra, ma dopo poche giornate ha fatto un passo indietro e ha provato a utilizzare il modulo e gli schemi iniziali di D'Aversa, ma questo non portò alla svolta necessaria. Neanche il cambio di panchina con D'Aversa ha portato a quella svolta, infatti il Parma nelle ultime 7 partite è riuscita a collezionare soltanto 2 punti. Detto ciò ragazzi, il Parma non è una squadra da sottovalutare, quello che mi preoccupa di più è la loro voglia di rivalsa. Noi siamo in fiducia, recupereremo Hakimi assente nella sfida contro il Genoa e avremo un Lukaku in più assente nella partita d'andata. Detto questo non credo che Conte giocherà con i 2 play questa volta, quindi prevedo Vidal al posto o di Barella o di Eriksen. Ricordiamoci che abbiamo sempre Barella, Bastoni, Brozovic e Lukaku diffidati e che se ammoniti potrebbero saltare la sfida di lunedì contro l'Atalanta. Ragazzi, fatemi sapere nei commenti secondo voi quale sarà la formazione iniziale, lasciate un like se il video vi è piaciuto ed iscrivetevi al canale attivando la campanellina per rimanere sempre aggiornati sulle prossime disamine tattiche e per non perdervi le nostre live reaction. Io vi ringrazio, un saluto da Umberto, l'interista forever, amala!